Il numero otto, o meglio una coppia, la coppia numero otto, Irene e Lisa che interpretano Madokami Madokami? Madokami tutto, ma no, ma non è quello Chi mi vuole madokare? Non è una parola unica, insomma, un nome Madokami, che schifo, no, non ti madokcherò mai Oh Madokami! Basta! Palla di fuoco Madokami è un mucifer da Madoka Magica Un giorno o l'altro, potresti diventare magica Così non va bene, o? Non ti chiedo, scusa Sono stata un verbo d'arte Volevo rivederti almeno una volta E io devo tragrire questo sentimento Sono contento ad accollarmi il peso di qualsiasi crimine Qualsiasi forno arrivato ad assumere alla fine Sarei dicendo in pace Mi basterebbe solo averti al mio fianco Dove in voi saremo sempre insieme Sì, è questo il momento Che aspettavo Amore, cosa fai? Finalmente Ti ho catturata Grazie mille ragazze